Affamati, come sempre, Miss Joanna. Eccomi, miss, io sono qui, oh, io sono qui io per te. Ah, miss, cosa c'è laggiù che io non vedo, non avrò mai una chance. Quale folle partirebbe in Spagna quando a dirmi svegli poi mi abita sei? Ah, miss, guardati, tu sei pallida e spenta, guardati come sei. Giura, guardami ora dalla finestra, prima che il buio ti porti via. Guardami. Sai dirmi a chi appartiene quella casa? Quella è la grande casa del giudice Turpin, quella... E il nome della giovane donna che vi risiede? Oh, lei è Joanna, la sua graziosa pupilla.
Ma non entrare in quel posto, giovanotto! Non se ci tieni alla tua pelle! Avvicinati a quella casa e ci sarà una buona frustata per te o per qualsiasi altro giovane con strane idee per la testa! Ho il seno, vuoi tu la dritta poppa? Venila qui, bene così, finché non strabocca! Basta, ho capito. Sa dirmi qual è il canto più melodioso? Sono tutti uguali, sir. Sei Benny è il pezzo migliore che posso farle. Ah, questo canta con coraggio. Ma perché è così immobile? Non ci vede, sir. Vede, si fa sempre. Vengono tutti resi ciechi così che non possono distinguere il giorno dalla notte. Cantano e cantano senza fermarsi mai, sir. Bellissime creature. Sì, certo. Ecco voi. Sarà un regalo gradito, sir. Ti sento, Giovanna, ti sento. Mi è sembrato di sognare ad occhi aperti. Per fortuna è tutto vero, Giovanna. Ti sento, Giovanna, ti sento. Giovanna! Giovanna! Oh cielo, lo sapevo! Se rivedo la tua faccia in questa o in qualche altra strada vicina, ti faccio rimpiangere il giorno in cui sei nato. Sono stato chiaro. Sono stato abbastanza chiaro. Signore, giuro che nel mio cuore non c'era nulla se non i sentimenti Sì, dolci. sì, certo, occupati di lui. Ora. Hai sentito, Sua Eccellenza? Non ho nessun problema con te, amico. Vediamo se capisci. Amico. La prossima volta sarà il tuo ricordo. Non vorrei dover pensare che hai incoraggiato quella vile canaglia. Oh padre, io mi auguro di essere stata sempre obbediente ai vostri comandi. Bambina mia, sei molto dolce con quell'abito così leggero.